La prima volta che sono arrivata qui era per condividere semplici attimi di felicità con gli amici di sempre. L'azzurro di quel cielo conteneva le speranze. Sentivi in quel sole una forte energia e nello scorrere dell'acqua le nostre idee che cambiavano di giorno in giorno. Ma si cresce e gli avvenimenti ti cambiano così come cambiano i sogni, i progetti e le ambizioni. Arrivi a un punto di rottura sia con te stessa che con la città. Quel ponte che tanto amavi inizia a starti stretto. Quelle che prima erano delle sane abitudini diventano cose da cui fuggire. Era appena scattato il 2000 quando ho deciso che dovevo andarmene. Era arrivato il momento di viaggiare, muoversi, mettersi in cammino in ogni modo, conoscere nuove realtà, prendere una laurea e scegliere di vivere in un'altra città, Milano. E' proprio per questo che ho saltato quel cancello. Ma è quando sei distante da ciò che ami che rivaluti le tue tradizioni, il tuo territorio e ti viene male di tornare per sempre. E' nello scorrere dell'acqua che ritravi le tue certezze e guardare quel cielo così azzurro ha il sapore di nuove speranze. In fondo la felicità può essere lì dove non hai mai cercato. Grazie a tutti.